mandala cazzo ok tutti su le mani raga le mani su ancora questo è il nuovo oggetto ah ah yeh ah prende palma col freestyle spatti in questo locale ho capito che la mano adesso la sapete alzare io sono forte madornale mi hai dato il tratto penne perchè ti tratto male ah scello è freddo e ti fanno le scarpe bella freddo vestito mini market io compro il super market sono tutti amanti che c'ho un tutto marker tutto marker sai che cosa intende non ce n'è le palma non ti porto il cabaret io faccio questa roba e sono fresh la mia tipa sul mio cazzo perchè ho preso il tratto penne tratto penne non ce n'è tira su le mani se ti piace questo rap ho una rima che ti faccio e non è strana io ti esplodo quando scrivo la penna osama capisci cosa intendo quando arrivo a fredde palma il tuo amico sembra strafico io ricordo mio fratello è strafico io con la penna sono un boss stabilo ah freestyle non è strano non ci basta più la roba ha capito che la bottiamo il trucchetto è finito tira su le mani per Vito e per Federico io Vito e Federico do il cazzo Federico faccio queste robe ragazzi che sforco il triplo sai che cosa intendo bella gia non ci sono le cubiste sono tutta a casa mia e allora andiamo vedi me che ti faccio e dopo tiri sulla mano vedi me che ti piaccio e non si creano lei squista così tanto che ci vado in canote il volo oceano il volo oceano arrivo col freestyle a dico la scioccare ma quando è che te ne vai il fatto che così quando arrivo non disturbo ragazzi voglio sentire un voato assurdo vedi me che ti piaccio ogni reperto mi sfida poi dopo lo straccio sono così piccole le tipe che mi faccio che fanno le cubiste sui cubetti di ghiaccio fanno le cubiste sui cubetti di ghiaccio sai che cosa intendo quando arrivo non guadagno le tipe sono così piccole che prendono bravissimo corri molti numeri non devi danno con la rima improvvisata tu dici negli parti l'hai detta la calzata prende palma è una figata vieni mi hanno passato il tuo cachet della serata il mio cachet della serata faccio questa roba è una figata sai che cosa intendo quando arrivo con il rap è un nuovo rapper americano si chiama One Cent One Cent la versione banca c'è l'è che ti spacca il visto è doppia H sai come tu fai il casino e ti sfoghi come i miei amici di Torino che hanno uno spino ragione del perfetto che lo svelo io faccio queste robe lo capisci e sono serio ti poppo col freestyle dentro uno stereo questa la lancio all'indietro esprimo un desiderio esprimo un desiderio ma coi tempi che corrono oggi ci devi puntare almeno un euro le rime che ti faccio non sto scemo e che ci sfida poi dopo così tremo che poi balla l'euro e che balla l'euro va fonte del bordello del palma per frittà quando arriva qua sul piumello se ne cosa intendo mica avevo il tavernello la sacchino ai pelli come un faian di terzo livello ha e c'è l'epima breccia ai pelli così lunghi che c'ha fatto la treccia non ce n'è arrivo e non lo so la sua tipa le trecce sulla figa sembra Sean Paul le faccio questa roba capisci una battuta fredde palma questa roba la tramuta non è una permuta io vengo il mediterraneo lo trasformo nel triangolo delle bermuda il triangolo delle bermuda ma sei più nerd di uno sfigato con la tuta fredde palma toglie il beat e va così fai casino e grida sì sì grida sì amico mi cacciai le pare fredde palma che spacca dentro questo locale sono come una quercia secolare arrivo nel mediterraneo e spero di non annegare ok ti è piaciuto? 1,2,3 mi hanno già aspetto ok raga grazie mille che siete venuti cazzo spegni cazzo spegni sta bene oh ti spengo la luce nel cervello un applauso a DJ Fede già è storico ma sta il turno da Poles però saluto gente allora raga per chi voleste fare foto eccetera non so dove saremo perché sono tutto privato però da qualche parte siamo in bagno ah stiamo in quel tavolo la guardatelo tutti bello salutiamo le ragazze che stanno in tavolo e allora raga grazie a tutti buona giornata ciao